Secondo questi bacchettoni, ora saremo gente mature? L'ultimo giorno di scuola. Stasera ci sarà il party più fico della nostra vita, vieni! Mi sono rotta, il vostro unico problema è se guidare una Mercedes o un Jaguar. Una notte per sentirsi grandi. Grande capo, cos'hai preparato per i tuoi libidinosi indiani? Ti sballi finché non vomiti, poi ricomincia e ti spoppolo il cervello. Stai organizzando una festa e non lo dici alla tua donna? Dove sarà? Potrei anche dirtelo, ma dopo dovrei farti a pezzi. Ne vale la pena, lasciate inibizione di indumenti voi che entrate. Pronti per il party più perverso di tutti i tempi? Sì! Una notte che nessuno potrà scordare. Finita la scuola, inizia l'incubo. Arrivo! Benvenuti al party della morte. The Pool Benvenuti al party della morte. Benvenuti al party. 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 Grazie a tutti.